Salve a tutti, oggi siamo qui con Griff, vabbè scherzo, con Leon, cioè Rosaniec No vabbè, è incredibile, sono sempre io Comunque, cosa facciamo in questo video? Non lo so, cioè tu mi hai invitato all'improvviso e non so nemmeno cosa dobbiamo fare Vabbè, facciamo obbligo e verità No vabbè Ogni kill che faccio, per esempio, lui mi fa un obbligo oppure una verità Oh, siamo spawnati nello stesso punto di prima Sarò forte Ho già visto 5 casse, quindi prendiamole subito Ok, guarda che il mio Griff è più forte di qui Oh no No, non ce l'è forte Cioè, nemmeno tu prendi le casse, nemmeno le prendi Si vede che sei un niger, si vede Si vede proprio che sei niger Ok, noi andiamo facendo un niger Ucciso No, tu mi dici, vabbè, me l'obbligo a una verità, forse, mi sa Obbligo a verità Obbligo Fatti eliminare, tipo, ora Dopo, però, take Oh, sono bot Ma hanno ammazzato, ma è ammazzato un tizio Ok, obbligo a verità Eh, verità, verità Verità, sono forte No Io ci sono altro Ok, due Allora, mi sa che posso fare verità Uno, fare le persone che guardano il video Ragazzi, iscrivetevi Ok, bravo Perfetto No, guarda, i due neri Mario morirà tra letteralmente tre secondi Ah, obbligo a verità Obbligo a verità Spallaggia Che obbligo a verità Eh, deve far solo fare verità Cioè Dici tre cose brutte di Brawl Stars Che ci sono i tryharder schifosi Che ci sono alcune skin che fanno schifo E poi che La gente è tryhardina Vedo uno là Grazie Ho ammazzato uno Ammazzato uno Ammazzato uno Le due a darber Le due a darber Ho ammazzato uno Ok, obbligo a verità Vabbè, obbligo Obbligo, obbligo Obbligo Spara a caso Sto sparando Ma non va Perché si vuole mezzano Spara a caso Ho sparato a caso Tre colpi sono i colpi Che si può sparare a caso No, l'ho eliminato io Vabbè, mi devi farmi Due volte Obbligo a verità Vai Allora Obbligo a verità Diciamo verità Verità Dici due cose Complimenti Per me Sei gentile Sei bravo Grazie Ok, un altro Obbligo a verità Obbligo a verità Sto volto obbligo Vai in giro da solo No, ok Ognuno per sé praticamente Ognuno per sé Obbligo a verità Obbligo Obbligo perché abbiamo finito la verità Vai nella tempesta A caso Eh, sono morto Come Vai nella tempesta Non sapete Può andare Può andare nella tempesta Vabbè, vai nella tempesta Eh, ma non è la tempesta Può farmi schiattare È nella tempesta No, basta che sei nella tempesta Allora Allora Torno Guardi Ok Oh no Hanno ucciso lo ragno Guardi perché Se moriamo è per colpa mia Tutta colpa di Sario Perché mi ha fatto questo Obbligo Vabbè Obbligo a verità Perché ho ucciso Carlo Carlo allora Obbligo a verità Mi sa che dobbiamo fare Verità Appunto Perché giochi a Brostars Che domanda di merco Perché giochi a Brostars Boh, perché è bello Siamo qui arrivati Alla fine del video Di obbligo e verità Su Brostars Con Eh, io Noi ci vediamo In un prossimo video Ciao